Ciao a tutti, bentornati e benvenuti. Forse posso prendere anche Batti che fa la pipì? Batti, ehi, vieni qui. Qui, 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 qui. Lo vado a prendere, aspettate. Direttamente da Bibione. Con l'amico Nick. Ciao, Nick. Che vedo ora il segno dell'orologio. Hai preso il sole. Guardate la magica Bibione. Io sono arrivata ieri sera, oggi c'è l'ultima tappa dei giochi di calcio di strada. Questo meraviglioso festival che unisce lo sport alla musica. Dopo Capodorlando, Polignano a Mare, Gaeta, Rimini. Questa è l'ultima tappa e siamo a Bibione. Tra l'altro ringrazio tantissimo tutta la parte organizzativa, i calciatori brutti, i ragazzi. Sono stati davvero molto, molto, molto carini. Perché? Perché io, Senit, sono la parte di intrattenimento. Dopo abbiamo appena finito di fare le social. Dopo ovviamente ci esibiamo. Buddy può salire in questo Hey Buddy Tour. Sali, sali qua, Buddy. Sali. È bufo perché sembra che guardi il panorammo. Sali! Combo giocano. È salito. Guarda Nicolò, guarda Nicolò. Non è la parte migliore di Buddy. Ah, tra l'altro faccio un meraviglioso complimento, a complimenti, anzi, a tutta la riviera Veneta. Come dire così? Perché sono molto dog friendly, vero Buddy? C'è una stupenda spiaggia in fondo che si chiama la Pluto Beach. I cani sono ben accetti ovunque, dai locali, a quindi grazie ai locali, ai ristoranti e gli alberi. Cominciamo fra un attimo, come sentite, ci stiamo riscaldando. Lo ricordo, ultima tappa. Ahimè. Perché effettivamente è stato un bel festival, mi sono divertita. Mi sono promossa e autopromossa. Questo bellissimo EP, io poi sono in modestamente, come dire. Què, ciao, ti vede? Sì. Sì. Sì, una grande, ma è una seconda, è la prima tappa. Sotto il Maxi Schermo, la vende, partiglia, la proposta. LiveInplay.com Sponsor, non uno di sponsor. Un partner... Esatto. Partner on crime, in crime, di calciatori monologi. E viva Bono, sempre. Esatto. Grazie. Sotto il... Corazzo, potete vire la ballade. You're making too much noise. Just shut up and rock me up, let the needle drop. I'll be talking, I'll be laughing like day is back, baby. Feel the night, let the music make me feel alive. Now let me see your movement party. Corazzo, bravo. Corazzo, bravo. C'è, c'è, c'è. C'è, c'è, c'è. C'è un'esco. Abbiamo finito. Hai visto che non c'è la bestia? E ci vediamo qui. È il momento del saluto, devo abbandonare. Ma sono struccata, sono un po' spocca. No, no, no. È finito. Finito. Non ha neanche più modo, è ormai ancora pazza oggi. È andata benissimo. E' arrivato il nostro amico qui ai piocchi del calcio di strada. La mia droga la sto finendo, però così mi dà un attimo di oscarci. Sali minerali, sali minerali, niente più. La prossima volta ci rivediamo a Caorle o Caorle. Caorle o Caorle? Caorle. Dai, credito. No, Caorle. Caorle, Caorle. Sarà il festival show. Saluto e ringrazio il grande Mattia, compagno di abitore. E' il codenco al calcio del disco. Ah no, ha detto che mi sono rimasti seduta. Ci rivediamo. Caorle. Ci rivediamo la prossima volta. Grazie ragazzi e prestissimo. Salute. Caorle. Ciao.